Ma è abbastanza chiaro, lo studio fatto da Gerardini prende ogni di queste questioni e dice chiaramente il concilio è una grande grazia per il mondo e anche questo concilio. Tante cose che sono dette, ma non hanno nessun peso dogmatico, tante cose. Non c'è nessuna dichiarazione. Ci sono cose che, bene, possiamo parlare di incertezze. Anche qualche teologo, dopo il Concilio Vaticano II, ha detto che il linguaggio della teologia di oggi è un linguaggio di incertezze, ma nessuna certezza, nessuna dichiarazione. Bene, così mi pare che questo spiega che tante cose sono venute fra noi con molto poco frutto. Al contrario, vediamo. Dentro del Concilio Vaticano II, non delle riunioni, sono fatti accordi con i rappresentanti della Russia perché non si parlasse del comunismo, non si parlasse di Russia, ma questo era il contrario del messaggio di Fatima. Un centro, veramente un centro popolare, spiegabile del messaggio era Fatima, era Russia, da cui verranno grandi mali per la Chiesa e per il mondo. Ma c'era un accordo. Ah sì, perché c'erano vescovi, come si dice la Russia? Ortodossi, sì, e noi sappiamo oggi che molti vescovi in Russia, non solo in Russia ma in Polonia e altre parti, per non avere più ostacoli da parte del governo comunista, facevano viste grosse, come si dicono, su certe cose. Per esempio loro sanno di questo scandalo che c'è stato in Polonia, Austria, Polonia sì, di un arcivescovo che è stato nominato arcivescovo di Zagreb, non so. E nell'ora di prendere il possesso della diocesi, lui semplicemente ha detto no, io non posso prendere il possesso, perché hanno trovato un documento segnato per me che potrei uscire da Polonia e per studiare a Roma con una condizione di parlare con il governo sulle cose della Chiesa che gli interessavano. Questo è il problema. Noi sappiamo il seguente, che l'arcivescovo di Kiev, che era un uomo, sì, che si è approssimato molto di Giovanni Paolo I, nella ultima udienza lui morì là davanti al Papa. Lui era niente meno che
uno dei capi della KGB, e era arcivescovo di Kiev. Lui era, no, generale, non era, colonnello della KGB. Io non voglio dire che questi, ma è un lavoro di molto tempo di infiltrazione nella Chiesa Cattolica, e si può dire che anche il fatto di Giuda fare parte del collegio apostolico non dice niente contro Cristo, che fino all'ultimo momento lo voleva tra i suoi, e ha detto: amico, ad qui venisti, amici, ad qui venisti, amico, che tu vuoi fare? Lui lo voleva fino al momento estremo della traizione. E per questo il Signore ha molti cammini, scrivi per linee storte e anche senza linee, non ci sono limiti per la misericordia divina. D'altra parte, per esempio, noi sappiamo che l'influenza della massoneria nell'ultimo concilio non è stato piccolo, perché il proprio Monsignor, no, e lui che era incaricato della liturgia, Bognini, aveva scritto una lettera al capo della massoneria italiana, dicendo che per la liturgia aveva fatto tutto quello che era possibile in materia di liturgia, tutto quello che secondo le sue istruzioni di più non poteva fare. È un po' strano perché questo prete polacco, che ha trovato questo ufficio, lo ha portato immediatamente a Paolo VI. E Paolo VI ha cacciato via da Roma il Monsignor Bonini e lo ha mandato alla nunciatura in Iran. Anche Monsignor Benelli, che era un uomo, il braccio destro del Papa, è stato allontanato da Roma. E stranamente, tutti e due morivano poco dopo in circostanze un po' speciali. Dicevano che era come si dice, non so, di archivio, una bruciatura di archivio, pronto. Che intende? Capiscono? Bene, vuol dire che anche i nemici stanno presenti in mezzo della Chiesa, e questo non è da spaventare, perché il proprio Cristo racconta quella parabola, che gli impiegati vengono a dire: oh, il gioio, come dire? Olha, io, por favor, eu não tenho vergonha de ser ajudado, porque eu já estou. Bem, il trigo, come che viene? O trigo e o joio juntos. E il Signore dice: lascia crescere. Dopo, nell'ora della raccolta, si separano i due.